L'elefante del Gabon Scrosciante la pioggia nel suggestivo smeraldo equatoriale, l'elefante teneramente ripara la piccola naia con la sua mole naturale. Uno squarcio fra le nubi, cade un raggio dorato. L'animale dà le zanne color rosato, insieme alla vecchia giungla e rallegrato. L'astro ritrovato lungo l'orizzonte scende piano, incendiando il cielo sul continente africano. Un brillio di luci nella notte effonde tranquillità, non per l'erbivoro quadrupede braccato da tanta crudeltà. Naya, figlia della foresta, udendo l'insolito barrire dell'elefante amico, corre scagliando frecce avvelenate contro l'ignobile nebico. L'uomo sempre più schiavo di un infondato tesoro. Non si accorge del battito dell'elefante, prezioso più dell'oro.